Ehi, dove vai? Ho preso i panini. Ho già cenato. E sai, quello che li vende era un mio compagno di scuola. Me li ha fatti abbondanti. Ok, devo andare. Ci vediamo. Senti, resta ancora un'oretta. Ho avuto una giornataccia. Dormi allora. Ti aspetto domani. Non ci contare. Terry, aspetta! Aspetta! Un momento solo, Terry! Che c'è? Non te ne starei andando sul serio, vero tesorino? Tu stai perdendo tempo e lo fai perdere anche a me. E questo è il guaio. Dici sempre che sei bravo a hockey, che prima o poi ti prenderanno. Ma c'è un piccolo problema. Tu non sai giocare a hockey. Io so giocare, capito? Sai una cosa? Come maestra d'asilo sei un disastro. Ho visto come hanno imparato a dipingere coi colori a dita. Fanno schifo! No, mi dispiace, amore mio. Non volevo dire questo. Anzi, sanno fare dei lavoretti stupendi. Ti prego, non te ne andare. È troppo tardi. Non mi va di passare la mia vita con un fallito. Me ne vado. Corri allora, va al diavolo, non me ne importa l'accidente. Via, scompari, levati il ritorno! No, mi dispiace, amore mio. Non volevo dire neanche questo. A volte alzo la voce perché sono terrorizzato. Ho il terrore di scoprire la mia inutilità. Perché non... Non dimentichi tutto e torni a casa. Se vuoi ti do un sacco di bacini. Quei bacini che ti piacciono tanto. Lo sai che il tuo happy prima o poi aggiusta tutte le cose. I wanna kiss you all over And over and again I wanna kiss you all over Dun, dun, dun To the night closes in To the night closes in Terry! To the night closes in To the night closes in Grazie.